Vai tu. Vado io. Oh no! Allora chi sono? Stasera la ladra? Ma ciao. E ora ridi? Raccontami delle tue donne. Esco con un numero consistente di belle ragazze. Lei chi è? Lei è Tatiana. Wow. Prima devo farla piangere, ma ne vale la pena. Ed ecco Brenda. Lei fa la cariola, l'occhiale arabo, l'arsegno hall, i club sandwich. E piano piano non conosco neanche una posizione. Sei sposato? Appunto. Tu vivi un sogno, Mitch. Avere dei figli è come vivere con dei mini tossicodipendenti. Sai, ridono e un attimo dopo piangono e vogliono suicidarsi nella tua vasca da bagno senza ragione. Sono perfidi ed egoisti, ti costano un mare di soldi e... Stai esagerando, vieni. No, dicevo solo che invidio la tua vita, Mitch. Io invidio la tua. Vorrei avere io la tua vita. Mitch, perché sono a casa tua? Apri la porta! Cosa? Lo sapevo. Hai desiderato la mia vita mentre pisciavamo nella fontana. Abbiamo desiderato l'uno la vita dell'altro. L'ho detto solo per essere carino. Oddio! Per la prima volta in vita tua sei figo, sei single. Quello che ci è successo è assurdo, ma sarebbe ancora più assurdo non sfruttarlo. Ci conosciamo. Voi due dovreste uscire insieme. Aspetta che... Ti piace lavorare con Dave? Veramente una volta ero pazza di Dave. No, no, non è vero. Ma lui è sposato, perciò è ovvio. Certo, è ovvio, ovvio, ovissimo. Super sposato. Che dico a Jamie se vuole fare l'amore stasera? Tu non farai l'amore con mia moglie. Mi si butta addosso come un uragano, uno non resiste tanto. Io la rovino. Oh mio Dio. Non devo più mangiare, thailandese. Oh mio Dio. Non puntarmi contro quell'affare. Speravo non mi respingessi a colpi di cannone.